Con l'assegnazione di un finanziamento di 4 milioni di euro, la Regione del Veneto comparteciperà alla spesa per interventi a favore di beni monumentali di assoluta importanza per la memoria della Grande Guerra, che comporteranno una spesa complessiva di 13 milioni di euro. Lo prevede uno specifico accordo siglato in questi giorni con la Presidenza del Consiglio dei Ministri, che si farà carico degli altri 9 milioni di euro necessari. 13 milioni di euro per i primi 4 grandi interventi che faremo. Li faremo in Cima Grappa, nel Sacrario del Grappa, e recupereremo anche parte della Galleria Vittorio Emanuele, la Via Eroica. Li faremo nel Sacrario di Asiago, 4 milioni ad Asiago, 6 milioni di euro in Cima Grappa, e poi 1,5 milioni di euro nel Tempio Ossario di Bassano del Grappa e 1,5 milioni di euro nel Sacrario del Montello. 13 milioni di interventi veri, infrastrutture, quindi investimento, quindi recupero di memoria, quindi un lancio culturale per avere un turismo che diventa anche motivo economico di sviluppo del nostro Veneto del futuro. Con questi altri fondi che saranno attivati, aggiunge Zorzato, intendiamo valorizzare in maniera ramificata i territori che furono teatro bellico e accrescere l'interesse per itinerari, percorsi e beni monumentali già esistenti, dove il tema della Grande Guerra rappresenti un consolidato aspetto territoriale. Una vera riscoperta del patrimonio storico-culturale, importante anche per i flussi turistici, conclude Zorzato. Il progetto regionale per il centenario della Prima Guerra Mondiale nel suo complesso rappresenta una grande opportunità per tutto il Veneto.